Mentre qui al sud Italia continua a bruciare tutto, nel senso che fa caldo, al nord Italia la protezione civile ha emesso un'allerta meteo per forti piogge e temporali. Quindi già da partire da stasera molte regioni del nord Italia saranno alle prese con questa, diciamo, tempesta in arrivo già da stasera, però l'avviso la maggior parte è per domani, dalle prime ore di domani, che ci saranno precipitazioni a carattere veramente violento sul Piemonte, Lombardia, Emilia-Romagna e Veneto. I fenomeni saranno anche accompagnati da forte vento, frequente attività elettrica e locali grandinati e forti raffiche di vento. Diciamo un po' di tutto ci sarà. Quindi fate massima attenzione per domani mattina, ma già da stasera ci sta questa allerta meteo. Mentre qui al sud, come sempre, stiamo nel fuoco in effetti. Quindi mi raccomando, Anna, a Salerno uguale, non cambia nulla. Purtroppo questa allerta meteo è solo per il nord Italia, quindi ci sarà vento, piogge, grandine, forti, diciamo, fulmini, attività elettriche, questo qua, ci saranno forti fulmini. Ciao Marianna. Mentre qui ragazzi, da Roma in giù, come ho detto, stiamo proprio prendendo fuoco qua. Non se ne parla proprio, difatti anche diciamo l'allerta media dice a nord nulla nulla uguale come qua Elena calda, solo il nord Italia, solo le regioni che avevo detto, che in effetti sono quelle là, diciamo Piemonte, Lombardia, Emilia Romagna e Veneto. Poi ci può stare anche il Friuli Venezia Giulia, ma queste sono in effetti solo il nord Italia, ragazzi. No, ma figurati Anna. Quindi sono queste le regioni che saranno colpite. Già Firenze non sarà colpita, la Sardegna nulla, Sicilia niente. Queste 4-5 regioni, in effetti è proprio il nord-nord Italia. In effetti già da Firenze in giù nulla, proprio sole, sole e sole. Quindi domani ci sarà un aumento anche delle temperature qui al sud. Quindi o troppo, dove ci sta troppo ragazzi, e dove non ci sta nulla. Quindi non si capisce proprio, il clima è davvero impazzito, davvero non si capisce più nulla. Quindi massima attenzione per stasera e per domani. Evitate di rimanere in qualche parte, tipo qualche sottopassaggio, perché sicuramente domani e stasera vabbè Maria, ci sta che dobbiamo fare. Oramai qua siamo abituati a stare in Africa. Abbiamo fatto, come si dice, callo come le scimmie. Quindi, come si dice qua, più nera della mezzanotte non può venire. Più nera della mezzanotte non può venire. Quindi ci abbronzeremo male che va. Quindi domani fate attenzione perché questi fenomeni domani saranno molto... Grazie Marianna. Saranno molto intensi perché, come dicono anche gli esperti, tutto il calore che si è accumulato col contrasto di questo arrivo di bassa pressione scatenerà sicuramente diciamo, l'inverno per l'acqua contrario, perché come ho visto ma ultimamente addirittura nel Messico ha fatto mentre era una giornata normale 31 gradi, non ricordo come ora l'ho fatto quell'articolo, ha fatto 2 metri di grandine, cioè era una giornata calda, non era neanche sa che piove, no no, quindi fate massima attenzione perché davvero non si capisce più nulla, quindi non mi meraviglio più di nulla se succede la grandine grande oppure queste cose così, quindi massima attenzione, se vedete malacqua come dico io correte subito ai ripari, non state in mezzo alla strada e attenzione alla pioggia perché si potranno allagare le strade, quindi se in caso di qualche cosa salite ai piani alti ovunque voi stiate, quindi
come si dice, fidarsi è bene, ma non fidarsi è sempre meglio, come penso io. Quindi ragazzi, vi auguro una buon pomeriggio perché serate ancora a Brescia. E bene a te a Torino, no, quale temperatura qua? Io sul cellulare ho visto che sto 4 gradi più di ieri. A me pare di stare in Africa. Bah, comunque il cellulare a me stamattina segnava più 4 gradi rispetto a ieri. Ho detto "Ah, andiamo bene." Quindi più nero della mezzanotte ragazzi non si può. Cioè qua davvero a Salerno con tutte diciamo le persiane abbassate non si respira, ventilatori a manetta, ma che fa cavolo. Vabbè ragazzi, buona serata a tutti. In caso di altre novità a livello meteo, di altre notizie, qualche cosa particolare, ci sentiamo più tardi. Ciao a tutti.